Ben ritornati con noi cari telespettatori, ben arrivati i nostri ospiti. Allora, ben arrivata Silvana Mason, Presidente Scuola Edile di Padova, coordinatrice delle scuole edili del Veneto, con un ruolo istituzionale anche a livello nazionale, dopo ce lo racconterà, che è molto importante. Ben ritornato l'architetto Mauro Cazzaro, Presidente dell'ANCI di Padova, costruttori edili, grazie anche a lei. Buongiorno. Allora, l'argomento è estremamente interessante, in parte sarà anche l'occasione per rispondere alle vostre email nel settore dell'edilizia, ci avete posto diverse domande, ma anche un po' per fare il punto della situazione. Da un lato questo settore economico produttivo che, se si riprende, è il volano un po' per tutta l'economia in generale, quindi facciamo un po' un bilancio della situazione qui nel nostro nord-est, nel Veneto in particolare, poi puntiamo il focus anche su Padova, e poi naturalmente altro settore importantissimo a cui molti ci avete scritto è quello della formazione, e quindi i giovani che tipo di preparazione debbano avere, che cosa offre il mercato sostanzialmente, che cos'è la formazione delle scuole edili attualmente. Cos'è una scuola edile? Perché giustamente molti non ne sono a conoscenza. E allora vediamo un po' di districarci. Io direi di incominciare con lei, Presidente, prima, anche se giustamente bisogna cominciare dalle signore, però per ordine di, diciamo un po' di priorità logiche, e quindi facciamo il punto del settore edile un po' in generale, anche come PIL, come valori, tenendo conto che poi voi siete freschissimi dall'assemblea annuale. Sì. Da cui mi incuriosisce anche rendere partecipe i nostri telespettatori di che cosa è emerso. Allora, buongiorno innanzitutto. È emerso che noi abbiamo la cartina al tornasole del nostro settore, sono i dati della Cassa Edile. La Cassa Edile è uno strumento in cui andiamo a convogliare tutti gli stipendi del settore praticamente. Okay? Ha avuto negli anni passati un grande tracollo di numeri, per cui siamo passati da oltre 100 milioni di euro all'anno a poco più di metà. E il trend era leggermente sempre negativo. Dobbiamo dire che nei primi 6 mesi abbiamo avuto l'inversione. Finalmente, dopo molti anni, abbiamo avuto l'inversione, per cui il numero, sia come numero di occupati, i numeri sia come numero di occupati, sia come valori, hanno segno positivo, finalmente. E questo ci conforta. Sì, è un'inversione di tendenza. Non capiamo se la curva con che lo capiremo adesso a Natale, abbiamo un'altra semestrale, capiamo come, però il segnale c'è ed è chiaro. Le imprese, purtroppo abbiamo avuto moltissime défaillance nel settore, e il tema è che molte aziende non ci sono più, e c'è un grande rimescolamento di quelli che sono i valori e quelle che sono un po' le opportunità di mercato, dalle opere pubbliche al privato alla costruzione. Abbiamo di fondo dei dati del settore industriale nel Triveneto che ci stanno confortando e che fa tendenza. Infatti, come ti anticipavo prima, io mi sono portato via appunto dalla relazione che ho fatto nella mia ultima assemblea dei dati interessanti di Confindustria, e dove abbiamo preso Lombardia e Nord-Est, che è questo famoso triangolo industriale che ormai sta veleggiando, per cui Milano, Venezia, Bologna, per capirci, Venezia per non dir Padova, ok? E questa regione cosa fa? Fa 738 miliardi di euro di PIL. È un numero asettico per 738 miliardi, vediamo poi di paragonarlo a livello europeo. Allora, il resto d'Italia ne fa 913, quindi abbiamo un numero che è a coda di tutto il resto d'Italia. Però se noi considerassimo questo triangolo industriale come una nazione, sarebbe al 6° posto in Europa. Davanti ci sarebbe la Germania, ci sarebbe il Regno Unito, ci sarebbe la Francia, la Spagna, il resto d'Italia, e il 6° siamo noi. C'è un altro dato interessantissimo: se noi usiamo le macro aree per produzione, le chiamo NUTS, tanto per capire in termini tecnici, però questo triangolo è al primo posto in Europa, davanti all'Île-de-France, alla Westfalia, cioè a tutta un'altra serie di zone omogenee, produttive come logiche. Questa è una caratterizzazione che non vi spiego, è data da alcuni parametri europei, okay? E saremo su una posizione di eccellenza, con questi numeri siamo davanti. Un altro dato molto interessante riguarda l'occupazione. Allora, come tasso di disoccupazione, no, ok? Il tema è che noi come Veneto siamo secondi solo al Trentino-Alto Adige, che ha una sua logica un po' diversa, particolare. esatto. Okay?
Il tema è che il Veneto ha 6,3% di disoccupazione contro il 4,4% del Trentino, però poi abbiamo la Lombardia e Emilia e andiamo purtroppo a finire in Calabria col 21%. Quindi restiamo su 2 cifre, mentre adesso siamo finalmente scesi, Sì, siamo ai livelli signore. del 2007. Per quel che riguarda i giovani. Un attimo solo che leggo anche nel frattempo i messaggi che ci arrivano. Non potete dire che non ho aiutato il mondo edile quest'anno. Ho preso 2 case, una per vivere ed una per locazione turistica. Complimenti per l'investimento. E dopo infatti parleremo anche dell'investimento. Okay. Allora, i giovani invece, più o meno la classifica è sempre uguale, siamo secondi solo al Trentino, abbiamo un 20,9%, il Trentino al 14,4%. Leggo qua purtroppo la Calabria al 55%. Qual è il segnale? Che la nostra zona è una zona che ha delle dinamiche e delle logiche un po' per conto suo. Quindi continua a mantenerle. Sì, assolutamente. Questo è un po' il segnale. Dal punto di vista pratico, l'ultimo studio, e poi non parlo più di numeri, l'ultimo studio è recentissimo, è quello della CGIA di Mestre, che parla del sommerso, che c'è stata poca, mi sembra poca enfasi su questa cosa nei giornali, mi sembra, è una cosa che così. Allora, al di là del giusto o sbagliato, io do i dati, siamo il paese, un attimo, il paese che in rapporto al PIL, Paese Italia o zona? Paese Veneto, parlo di Veneto, sì, però non parlo più di triangolo industriale, siamo, tra virgolette, i migliori, quelli che hanno meno evasione, diciamo lavoro in nero in assoluto. Cosa che invece in passato ci veniva additata. Dopo per carità è nonostante anche vero, fossimo i più controllati. Sì, è anche vero che magari molti la vendono, e non voglio entrare in argomento, come un ammortizzatore sociale perché aiuta, equilibra, non lo so, non è questo il tema il fatto è che tutto sommato dobbiamo dire che i numeri che ci danno con una dinamica incoraggiante. Sì, infatti, assolutamente. Ovviamente il nostro settore sta riprendendo anche perché l'industria è tornata a investire, no? Il grande tema è quello delle reti infrastrutturali, sia di comunicazione che... Ecco, lei più volte ha parlato qui giustamente parla in un'ottica molto aperta e ampia, ha parlato di reti infrastrutturali, tanti imprenditori del settore edile, anche con ruoli istituzionali come il suo, puntano l'attenzione su questo. Però per molti privati cittadini quello che invece sarebbe importante è quello del mercato delle costruzioni. Sì. E si parla anche di demolizioni che non vengono fatte, di ricostruire sull'esistente, ricostruire ex novo sull'esistente, valorizzare, insomma abbiamo un patrimonio edile vecchissimo, veramente vecchissimo, che fa aria, acqua e freddo da tutte le parti, o caldo da tutte le parti che dir si voglia, che ci costa, che costa anche al privato, a cui però difficilmente si mette mano con un progetto organico. Qui c'erano alcuni provvedimenti che sarebbero anche di competenza Regione o Stato, ci dica lei, come la vede? Cioè potrebbe, perché quello rilancerebbe tante aziende vostre. Assolutamente sì, diciamo che, tanto per chiarire, nei macro ragionamenti, se abbiamo un attimo difeso i numeri come li abbiamo difesi negli anni passati, è proprio grazie a questo mini settore, cioè il fatto delle ristrutturazioni non di grandi dimensioni, perché rispetto alla curva, all'andamento economico delle nuove costruzioni, che era ovviamente sulla seconda fase della campana, per capire di Gauss, okay? Mentre il fatto delle ristrutturazioni era chiaramente in controtendenza, cioè il dato complessivo è assolutamente positivo e ha equilibrato la perdita complessiva nel settore, che sennò sarebbe stata ancora più drammatica. È vero che è stato incentivato da una serie di stimoli anche fiscali, le detrazioni e quant'altro, che però penso che sia un investimento assolutamente corretto, perché nel medio e nel lungo periodo c'è un ritorno assoluto dal punto di vista, sono state fatte anche varie valutazioni, diciamo che l'incentivazione su questi argomenti è stata assolutamente positiva. Certo che secondo me dovete puntare al restauro e abbattimento delle vecchie case e rimodernamento, ormai non c'è più erba e di case vuote ve ne sono a iosa. E qui anche questo è un grande tema, allora dobbiamo lanciare un segnale forte e chiaro. Ed è una cosa, un passaggio culturale che dobbiamo fare. La casa ha un ciclo di vita che va a finire. Non cosa è un bene per sempre. È fuori dalla mentalità Attenzione, corrente. questo uno la faccio e sarà nei secoli dei secoli, amen. No, non funziona così. La casa ha una sua logica, ha un suo ciclo di vita, una sua durata, una sua decadenza e ha un momento in cui, posso dirlo, non vale più niente.
a meno che non ci siano dei meccanismi come sono stati messi in piedi col piano casa, con altre cose a livello regionale, non solo, che permettono di rivalutare un attimo il prodotto. Okay? Poi dobbiamo capire come sta funzionando il mercato. Il mercato cioè il mondo e anche l'Italia che è nel mondo, andiamo verso un urbanesimo, cioè andiamo tutti quanti verso i centri abitati. Ci sono delle proiezioni che danno dei numeri spaventosi a livello globale su questo. No? Noi abbiamo un assetto territoriale che forse è unico, un po' diffuso, c'è questa famosa città diffusa che non si capisce bene. Okay? Per quello che io batto e battiamo dal punto di vista complessivo anche di associazione sul discorso che abbiamo bisogno di reti di collegamento efficienti. Per questo riduci i tempi, riduci gli spazi. Perché noi inutile che ci giriamo attorno. La nostra, se voi prendete, io sono andato un paio di anni fa a ricevere una persona che arrivava un professore dell'università da Berkeley, e l'ho accompagnato da Venezia, dal Marco Polo a Padova, e lui ha detto questa è una città enorme perché giustamente abbiamo il corso 3/4 d'ora ed è una città continua. Sì, ma è una cosa che mi fa pensare all'occhio esterno, cioè noi la vediamo così perché abitiamo qua, ma non è la normalità, è atipica questa cosa. E tornando all'idea iniziale sulla casa, è verissimo, è la nostra nuova sfida questa, trovare i meccanismi di equilibrio anche economico perché questo si abbia ad avverare. Basta costruire, scrive un telespettatore, e impoverire il suolo, manteniamo e miglioriamo l'esistente, la capacità e i nuovi prodotti tecnologici lo permettono ottenendo risultati eccellenti. Lo dico perché ho appena comprato una vecchia casa ma perfetta. E qui parliamo anche di novità tecnologiche che forse non tutte le aziende, anche lei diceva, ci sono delle adesso possibilità che danno l'opportunità di rinnovare anche l'esistente in modo interessante, quindi valorizzare un immobile che altrimenti non avrebbe nessun valore, no? Assolutamente sì, il tema è che adesso... Business nel restaurare, dicono, da casa. Il tema è che tutto questo funziona se c'è un equilibrio economico su questo, per chi lo deve fare, perché noi dal punto di vista dei costruttori abbiamo le tecnologie, abbiamo le conoscenze per affrontare, non possiamo fare miracoli, perché se una casa di 60 anni fa è fatta con un muro da 26, a renderla sismica, capiamo da che parte cominciare, d'accordo? Però molto spesso possiamo arrivare a dei risultati molto interessanti trovando degli equilibri opportuni, perché non esiste solo l'energia è quella che fa più richiamo, eccetera. Ma quindi secondo, proprio così rispondiamo anche a queste mail che ci erano arrivate, lei che è del settore, dopo tutte le stesse domande le giro anche alla Presidente per quel che le compete, insomma. Investimento su una casa, il classico rudere, casa vecchia che rimettiamo a posto, oppure nuovo o distruggiamo completamente, abbattiamo insomma l'esistente e costruiamo ex novo. Dove sta l'investimento? Perché tanti dicono mi compro il vecchio rudere e poi pian pianino me lo metto a posto, però le mura sono quelle. Da esperto, cosa ne dice? Diciamo, e poi sentiamo anche la Presidente. Io posso dire con tranquillità che non c'è una regola. Le situazioni sono molto varie, dipendono. La regola d'oro è capire la location, dov'è questa cosa, è quella che conta di più in assoluto, perché su certe posizioni difendi la posizione e il rudere, tra virgolette, a tutti i costi, perché è la posizione che fa la differenza. Man mano che questa decade come pregio, già la domanda di dire lo tengo o lo butto via si fa più attenta da fare. Certo. Qual è il tema? Il tema è che non abbiamo ancora chiarezza, ci sono delle norme che stanno venendo avanti sui crediti edilizi, sulla possibilità di spostare il volume, però attenzione, l'ho detto prima, la casa ha un ciclo vita, quando è molto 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 stanca non possiamo pensare di avere chissà che capitali in mano, perché attenzione, ascoltatemi, fino a ieri il mercato era, 10 anni fa, 8, molto aggressivo, e di conseguenza i valori delle aree erano elevati. Questo di concerto portava in alto anche i valori dei fabbricati, tra virgolette, da demolire o con poca sostanza. Adesso i valori delle aree sono crollati per motivi di mercato evidenti e su questo effetto ha trascinato anche i valori di quelle che sono case che non hanno una loro consistenza tecnica. Ma non sto parlando di caldo o freddo, sto parlando di struttura che sia logica per tenerla in piedi, per certa sicurezza, perché bene o male
terremoti hanno fatto, il Friuli ha fatto disastri tantissimi anni fa, però la tecnologia costruttiva è una tecnologia a sassi, a secco, ed è stata devastante, ok, su quel tema. Noi qua abbiamo un rischio sismico decisamente diverso, ma non, cioè nella sismicità non c'è certezza, è sempre una cosa abbastanza... Bisogna starci un po' attenti. Sì, allora adesso voglio passare alle domande a lei, naturalmente parlando dal punto di vista della formazione, perché sono tutti presupposti che poi vengono anche trasmessi necessariamente. Allora io direi della regia, se andiamo in pubblicità, perché così abbiamo più tempo a disposizione per fare un discorso che con un capo e una fine, se lo dobbiamo dopo interromperci. Allora direi un brevissimo intervallo pubblicitario, poi ritorniamo in studio, riprendiamo il filo del discorso. Se arrivano gli altri messaggi, come sempre noi rispondiamo. Tra poco.